Nella gara che chiude l'anno solare, il Cesena sprofonda per 4-1 allo stadio Barbetti di Gubbio. Le premesse per strappare i tre punti sono ottime, perché la squadra di Viali, seppur falcidiata dagli infortuni, confeziona palle gol da contare con il pallottoliere. Passano appena due minuti e Pierini scappa in fuga, ma Ghidotti gli sbarra così la strada. Dal tiro dalla bandierina, Moulet alza in curva ospite un ghiotto colpo di testa. Ancora Cesena, Candela serve Pierini, ma il numero 10 non c'entra il bersaglio grosso e sbatte su un Ghidotti in grande forma. I rossoblù, fino ad ora sornioni e sulle barricate, escono dal guscio con questa conclusione facile di Arena per Nardi. La via del gol per i romagnoli è un tabù. Zecca approfitta di un errore della retroguardia Ugubina, ma ancora l'estremo difensore umbro salva i compagni. Il monologo bianconero non sfocia in applausi, nemmeno sulla conclusione potente ma sbilenca di Ardizzone. Non va meglio a Bortolussi, che da posizione defilata rende meno complicato l'intervento al solito Ghidotti. Ci pensa quindi Favale, prima del riposo, dalla distanza a scoccare un bolide. Il numero uno di casa sventa il pericolo in due tempi. La formazione di Viali non sfonda e al rientro in campo Torrente si gioca la carta Sainz-Mazza. La scelta sarà decisiva, perché lo spagnolo ci impiega appena tre minuti a capitalizzare dal limite sugli sviluppi di un calcio da fermo sulla destra. Incredulo, il cavalluccio rischia di affondare sul piazzato di Fantacci, ma Nardi ci mette del suo per evitare la rete. Arriva quindi il lampo dei romagnoli. Cioffi al 57esimo verticalizza per Pierini, che perfora la difesa e deposita in rete. Si sente aria di rimonta, ma da qui in avanti sarà il Gubbio a spiccare il volo. Nardi è tratto in inganno da un rimbalzo viscido, Spalluto gira in rete il traversone di Cittadino. Dopo lo sparo a salve di Munari, sul ribaltamento di fronte proprio Cittadino infila il piazzato che vale il tris. Non è finita qui: con i bianconeri allo sbando arriva anche il sigillo di Fantacci a mettere i titoli di coda al 2021.